Elifaz di Teman prese a sua volta la parola e disse Un sapiente risponde forse con dottrina falsa e si riempie il ventre con vento di Levante? Arguisce forse con ragioni inconsistenti e con discorsi che non servono a nulla? Tu pure vuoi distruggere la pietà e sopprimere la riflessione davanti a Dio In verità il tuo crimine ispira le tue parole e adotti il linguaggio dei furbi E' la tua bocca che ti condanna, non io, e le tue labbra testimoniano contro di te Sei tu forse il primo uomo che è nato? Sei stato generato prima dei colli? Hai tu ascoltato i segreti consigli di Dio e ti sei accaparrata la sapienza? Che cosa sai tu che noi non sappiamo? Che cosa comprendi che non sia a noi familiare? Anche tra noi c'è il vecchio, c'è il canuto Qualcuno che è più anziano di tuo padre Ti sembrano poca cosa le consolazioni di Dio e la parola soave che ti è rivolta? Perché ti trasporta la passione? E perché si storcono i tuoi occhi Quando rivolgi contro Dio il tuo furore E lanci parole dalla tua bocca Chi è l'uomo perché si ritenga puro E perché si dica giusto un nato di donna? Ecco, neppure dei suoi santi egli ha fiducia Ed i cieli non sono puri ai suoi occhi Quanto meno l'uomo detestabile e corrotto Che beve l'iniquità come acqua Voglio spiegartelo, ascoltami Ti racconterò ciò che ho visto Ciò che narrano i saggi senza celarlo Avendolo udito dai loro antenati Ad essi soli fu concesso questo paese Quando nessuno straniero si era infiltrato tra essi Il malvagio si tormenta tutta la vita Qualunque sia il numero degli anni riservati al tiranno Grida di spavento risuonano nei suoi orecchi Quando sta in pace lo assalta il brigante Non spera di uscire dalle tenebre Destinato com'è al pugnale Vaga in cerca di cibo Ma dove andare? Sa che la sua sventura è vicina Il giorno tenebroso lo spaventa L'ansietà e l'angoscia lo assalgono Come un re pronto all'assalto Infatti ha steso contro Dio la sua mano Ha osato sfidare l'onnipotente Correva contro di lui a testa alta Sotto il dorso blindato dei suoi scudi Perché aveva la faccia coperta di grasso E di lombi circondati di pinguedine Aveva abitato in città diroccate In case non più adatte a dimora Destinate a diventare macerie Non si arricchirà Non durerà la sua fortuna Le sue possessioni non scenderanno nel sepolcro Non sfuggirà alle tenebre Una fiamma seccherà i suoi germogli Ed il vento porterà via i suoi fiori Non confidi nella vanità che inganna Perché la vanità sarà la sua ricompensa Ciò si compirà anzi tempo I suoi rami non rinverdiranno più Sarà come vite che lascia cadere l'agresto Come l'ulivo che perde la fioritura Sì, la banda degli empi è sterile Ed il fuoco divora le tende della venalità Chi concepisce malizia genera sventura Ed il suo ventre nutre la delusione